Ugo, non hai scambio, Ugo. Eh, non hai scampo, il giorno che non c'è a prendere i soldi dove le lasciate, che sarò uno di noi, il giorno che spenderai mille lire in più, dovrai dirci da dove vengo. Se te lo vedi di lasciare melano, eh, ti accoppiamo. Perché se ti prendevano e ammazzavano, già mi stava bene, un delinquente di meno. Che cosa vuoi da me? Protezione? Sappi che contro l'americano niente posso. Gli uomini dell'americano ti cercavano col sangue e gli occhi. Sai che dice sempre l'americano? Fai agli altri quello che loro vorrebbero fare a te, ma fanno prima. Sono ad una per te, piazza. Senti, americano, ragiono un po'. Io ragiono? No, tu non ragioni. Il cretino dice al figlio di Bottana di sparare. No, pa! No, chiamate a sparare. Ah! Un carcere vale l'altro? Lo schifo? No, non c'è nessuno a cui debba dire a Dio Oggi o domani lo facciamo morto Alla destra di Dio padrone potente ti deve sedere Io me ne fitto dell'americano Ma chiamano mafia, la vera mafia è morta Ma mi dica lei quando mai abbiamo mancanellato dei ricchi? Non c'è niente